vita della contrada, tutta la nostra vita, è fatta di incroci di fili sottili che si legano ad uno. Sono tanti gli intrecci che possono sembrare grovigli, ma che poi improvvisamente si dipanano, accompagnando le lunghe attese, le aspirazioni e le suggestioni. Qual era il filo che legava la vittoria del 1953 con quella del 1967? All'apparenza nulla unisce una cavallina esile all'esordio che porta il nome di un ballo lontano con un grande e muscoloso campione. I tempi erano diversi, diverse le circostanze. Due fantini, uno figlio della Maremma con lo sguardo di sfida, l'altro figlio della nostra terra, pieno di fervore e ansia, ma entrambi ebbero la capacità di sovvertire gli eventi, portando nelle murella l'uno una vittoria inaspettata, l'altro un trionfo che sembrava ormai svanito. La sintesi è rappresentata da una spada che sia Remigio che Gianni afferrarono durante la loro celebrazione. Questa sera vi regaliamo delle immagini piene di nostalgia e rimpianto, di due pali distanti 14 anni, ma così vicini nei volti e nella passione degli uomini e donne della Tartuca. Buona visione. Un abbraccio virtuale a tutto il popolo della Tartuca. Qualche ricordo del palio del 1953. Avevo 19 anni, ero giovane. Mi ricordo che ci toccò in sorte il cavallo Tarantella e a prenderlo andò un amico che si era spesso insieme, Alfredo Manganelli, detto il Boggione. C'erano anche altri cavalli, mi ricordo, Mizzi, Lirio, poi anche altri, ma mi ricordo di questi lì che addirittura Lirio aveva vinto anche un palio. Il cavallo era discreto, no? E ci montò al Baro Nucciotti, detto Ranco. Mi ricordo se era sempre con il sigaro in bocca, fumava come un turco. E il palio, io ero in piazza, tutta quella gente, io non sono tanto alto, vedevo il Nicchio primo, poi a un certo, la Tartuca seconda, poi a un certo punto, alla fine del Mortaletto, a corsa no, perché io ero in fondo alla piazza, sotto il palco dei capitani, ci è arrivato con la musica, che il palio era già sceso. Mi ricordo i festeggiamenti, la cena della vittoria, con l'illuminazione, mi sembra che fosse stata fatta dalla ditta Chiantini e Ciacci, che avevano lì davanti alla Pinacoteca la bottega, il magazzino. Fu la prima festa fatta con dei tubi, poi in cima c'era una grossa tartaruga tonda con le lampadine tutte intorno. Mi ricordo che c'era questa tartaruga in terra con le bandiere della Tartuca e delle alleate. Mi ricordo che alla cena della vittoria non c'era il Fantino, perché ad agosto sempre Alfredo Manganelli, detto Boglione, andò a prendere il cavallo e in sorte ci toccò una cavalla, Fusina, mi ricordo che si chiamava, e ne parlava tanto bene Diedo Pianigiani, che era stato anche un cavallaio, era stato anche capitano del Montone, e diceva che Fusina era meglio della cavalla di Tarantella di Luglio. Fu montato Ranco. Circolava poi la voce in contrada che Remigio Rugani, il capitano,
voleva fare addirittura a pop, e circolava sempre questa voce che voleva vendere un podere a Ucciano per fare Cappotto. Lì subentrò anche Ottaviano Neri, che era l'attuale priore e amministrava un po' le finanze della Tartuca. Ci fu un po' di diverbio, insomma. Insomma, il palio non fu tanto bello per la Tartuca, tant'è vero che in un'assemblea fatta nei primi giorni di settembre, mi ricordo che venne fuori se invitare alla cena della vittoria il Fantino vincitore di luglio, e insomma fu deciso di non invitarlo, perché forse pensavano che si fosse venduto. Poi mi sembra che sì, proprio sotto il palco lì alla Mossa, sotto il palco dei Capitani, ci fu una scaramuccia fra Torre e Tartuca. Io mi ricordo che lì nella mischia c'era Adù, Alessandro Sacchi, il fratello di Amperio, che era barbaresco, e Alessandro mi sembrava una belva. Sempre nell'anno 53 mi ricordo che fu da parte di Valdemaro Baglioni, Giulio Pepi e Barni, fu composto le parole dell'attuale inno della Tartuca da queste tre persone. Nel palio del 67 mi ricordo che a noi ci toccò in sorte il cavallo Topolone, e ci correva Leonardo Visi, detto Anapino. Alla Mossa, per il palio, si rimase fermi, rigirati proprio verso il casato. Partì Canapino quando gli altri erano quasi avvolti. Poi, durante i tre giri, ci furono parecchi intoppi dell'altra entrata, cascate e cose. Insomma, io mi ricordo che davanti al Palazzo Comunale, al terzo giro, Canapino alzò il derbo, perché aveva un tale vantaggio che si sentiva quasi sicuro. E mi ricordo che arrivò al bandierino della vittoria, c'aveva lo zucchino che gli ricopriva tutti gli occhi. Yeah!
medicine. You got to lose to know how to win. Out of a thousand
down, good Lord. Baby got 'em open all over town. Simply 'cause you don't play around. Cover much ground, got game by the pound. Getting paid is a forte. Each and every day, true play way. I can't get 'em out of my mind. I think about the boy all the time. East side to the west side. Pushing fat rides, it's no surprise. He got tricks in the stash, stacking up the cash, fast when it comes to the gas. By no means average, oh, 'cause he's got to have it. Baby, you're a perfect 10. I wanna get in, can I get down so I can? I like the way you work it. I like to bag it up. I like the way you work it. So let me tell you how it goes. You're blowing my mind. Maybe in time, baby, I can get you in my life. I like the way you work it. Ooh, I love the way you work it. I love the way you work it, boy. Play on.
Non ti fidare d'un bacio a mezzanotte, se c'è la luna non ti fidare, perché la luna a mezzanotte riesce sempre a farti innamorare. Non ti fidare di stelle galeotte che invitano a volersi amare. Mezzanotte per amare, mezzanotte per sognare fantastica. Ma come farò senza piovere? Ma come farò senza baciare? Ma come farò a non farmi tentare? Luna, luna, tu non mi guardare, luna, luna, tu non curiosare, luna, luna, tu non far la sentinella. Ogni stella in ciel parla al mio cuore, ogni stella in ciel parla d'amore, ogni stella in ciel sarà la mia stella. Mezzanotte per amare, mezzanotte per sognar fantastica. Non ti fidare d'un senza bacio a mezzanotte, senza baciare, se c'è la luna non ti fidare, perché la non mi guardare, mezzanotte, non curiosare, riesci sempre a farla sentirella. Non ti fidare di stelle galeotte, parla d'amore, ogni stella c'è sarà la mia stella. Mezzanotte per amare, mezzanotte per sognare, fantastica. Vecchio scarpone, quanto tempo è passato, quante illusioni fai rivivere tu, quante canzoni sul tuo passo ho cantato, che non scordo più. Sopra le dune del deserto infinito, lungo le sponde accarezzate dal mar, per giorni e notti insieme a te ho camminato, senza riposare. Lassù fra le bianche cime di nevi eterne immacolate al sole, cogliemmo le stelle alpine per farne un dono. Scarpone come un tempo lontano, in mezzo al fango con la pioggia e col sole, forse sapresti se volesse il destino camminare ancora. Grigie come il fumo, in un mondo di luci, sentirsi nessuno, saltare cent'anni in un giorno solo, dai carri. È entrata, il canapo è scattato, sono partiti! È partita prima l'aquila e la tartuga è rimasta ferma al canapo, secondo il bruco, terzo il drago e sembra che la mossa sia buona. Il bruco sta per entrare all'aquila che è in testa e infatti il bruco è entrato. Seconda è l'aquila, terza è la lupa, ma sono caduti al casato ben l'onda. E quarta la tartuga che era rimasta ferma al canapo. La tartuga
ferma il canapo, riesce a vincere il palio, ecco che la Tartuga vincerà questo meraviglioso palio, pur essendo partita ultima, era rimasta ferma il canapo, ciononostante il Tartugone, la mia contrada, ha vinto un palio meraviglioso, quindi il grande panchino della Tartuga, eccolo che sta per arrivare qui di nuovo sotto di noi. Leonardo Vici, detto Canapino, è stato il trionfatore. The dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me. So happy together. The dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me. So happy together, so happy together. And how is the weather? So happy together, we're happy together. So happy.
about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. If I should call you up, invest a dime, and you say you belong to me, and ease my mind. Imagine how the world could be so very fine. So happy together. How they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me. So happy together. I can't see me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the skies will be blue for all my toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me. So happy together. The dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me. So happy together. So happy together. And how is the weather? So happy together. We're happy together. So happy. Verde dove nascono speranze che si chiamano ragazzi, quello è il grande prato dell'amore. Uno non tradirli mai, anfedente. Due non li deludere, credono in te. Tre non farli piangere, vivono in te. Quattro non li abbandonare, ti mancheranno. Quando avrai le mani stanche e tutto lascerai, per le cose belle ti ringrazieranno, soffriranno per gli errori tuoi. E tu ragazzo non lo sai, ma nei tuoi occhi c'è già lei. Ti chiederà l'amore, ma l'amore ha i suoi comandamenti. Uno non tradirla mai, affedente. Due non la deludere, lei credente. Tre non farla piangere, vive per te. Quattro non l'abbandonare, ti mancherà. E la sera cercherà tra le braccia tue tutte le promesse, tutte le speranze per un mondo d'amore.